Conferenza stampa stamani del procuratore di Agrigento Luigi Patronaggio presso la capitaneria di Porto Empedocle per illustrare i dettagli dell'operazione di ieri del sequestro della zona in cui ricade la Scala dei Turchi e che vede indagato il signor Ferdinando Sciabarrà, che sostiene di essere il proprietario del sito più visitato nella nostra isola. Un ringraziamento è stato fatto al lungo lavoro certosino svolto dai militari della capitaneria, guidati dal comandante Gennaro Fusco, che hanno effettuato controlli risalenti fino al dopoguerra nei vari uffici dello Stato, archivio notarile, conservatoria, agenzia delle entrate. Il procuratore ha affermato che noi riteniamo che il sito sia demaniale. È dovuto intervenire principalmente per chiarezza, c'è infatti un pericolo di crollo che può causare danni ai bagnanti in vista della prossima stagione estiva. Il sito è sottoposto anche a gravi vandalismi, graffiti, ombrelloni piantati sulla Marna. Si aspetta ora la convalida del GIP. L'incontro di oggi è stato, da un punto di vista dell'acquisizione delle notizie, superato da quello che già ieri si è detto ampiamente sui giornali e sulle agenzie che sono andate. Qui oggi vorrei soltanto dare plauso alla Guardia Costiera, che ha fatto un'attività di indagine particolarmente accurata, soprattutto per guardare i titoli di proprietà. Sono state fatte delle indagini presso la Conservatoria dei Registri Immobiliari, presso l'Agenzia delle Entrate, presso l'ex ufficio delle traziere demaniali, presso l'archivio notarile, per cui un lavoro particolarmente attento che ha portato alle conseguenze che già avete letto sulle agenzie, cioè noi riteniamo che tutto il sito denominato Scala dei Turchi sia un sito demaniale, con qualche piccolo distinguo, nel senso che la parte più in basso riteniamo che sia un demanio marittimo necessario, cioè sostanzialmente l'arenile dove viene fatta la balneazione, dove i turisti prendono il sole, e che la parte anche comunque a monte, cioè gli ulteriori gradoni che si dipartono dal mare verso sud, anche questi fanno parte del demanio regionale. Io sono dovuto intervenire con un decreto preventivo d'urgenza per alcuni motivi. Il primo motivo è perché vi è un pericolo di crollo e occorre tutelare i visitatori e i bagnanti della prossima stagione estiva. Un altro motivo è perché il sito è sottoposto a gravi vandalismi. Ci sono persone incivili che staccano pezzi di marmo, ci sono dei graffiti che vengono impressi sulla Marna. Gli ombrelloni, ancora si piantano gli ombrelloni sulla Marna, sono stati fatti carotaggi per pseudo fini scientifici senza che nessuno li abbia autorizzati, per cui c'erano ragioni di urgenza sia in ordine alla tutela delle persone che in ordine alla tutela del bene stesso. Un provvedimento di sequestro d'urgenza necessita della convalida del GIP, per cui aspettiamo la convalida del GIP nei prossimi 10 giorni, ma già posso anticipare che saranno effettuate delle accurate perizie in contraddittorio fra le parti per avere proprio una situazione certa di quella che è lo status della Scala dei Turchi. Una cosa comunque mi sento di dire, a prescindere da quelle che saranno le ulteriori fasi processuali, è un bene di grandissimo valore paesaggistico, storico, archeologico, geologico, e che è un sito che per sua destinazione, per sua naturale funzione, deve essere gestito dalla mano pubblica, deve essere gestito da un ente pubblico. Peraltro i costi di messa in sicurezza del sito sono piuttosto elevati, impegnativi. Peraltro già la Regione Siciliana è intervenuta su quella parte del terreno che l'indagato ritiene essere sua, ma è intervenuta con quasi 300.000 euro di impegno. Altri lavori di messa in sicurezza vanno fatti sul costone ovest, giusto? Costone ovest. E comunque va garantita la sicurezza di chi si reca sul sito e deve essere regolamentato anche l'accesso, perché un sito di questa bellezza, di questa importanza non può essere lasciato alla mercé del bagnante della domenica. Questi sono i motivi che mi hanno spinto ad agire d'urgenza. Ora però è la fase della convalida, è la fase dell'approfondimento istruttorio in contraddittorio fra le parti.
Effettuando una serie di ricognizioni presso gli uffici pubblici che erano deputati alla tenuta appunto della documentazione amministrativa relativa alla titolarità del bene, siamo venuti alla conclusione che il soggetto in questione non era in realtà il titolare del bene, o meglio mi spiego, le pretese del privato erano basate solamente su documenti che erano unicamente dichiarativi e non costitutivi della proprietà. Questo significa che ovviamente la base su cui poggiavano questi documenti non era una base certa. È sicuramente un reato penale, quindi in questo caso ai sensi dell'articolo del Codice della Navigazione rischia una condanna penale come è giusto che sia. Poi ovviamente sarà il giudice a stabilire quali che siano le sanzioni da applicare. Però io al di là di questo reputo molto importante un aspetto, il fatto che il privato che vantava dei diritti non poteva vantare anche la pretesa, che è poi oggetto anche del provvedimento, del brand della Scala dei Turchi, perché di fatto non essendone proprietario non poteva donare qualcosa gratuitamente per poi pretendere il brand stesso. Tutti questi atti, tutte queste serie di azioni positive, propositive fatte dal soggetto hanno portato chiaramente all'accusa nei confronti dello stesso. Qual è stato l'input per cui sono iniziate le indagini? Da cosa sono scaturite? Allora, sono scaturite ovviamente da una serie di, a partire ovviamente dai crolli che ci sono stati, da tutta una serie di segnalazioni che anche da parte nostra, attività di controllo sul territorio, che hanno portato quindi il procuratore a delegare la Capitaneria di Porto e la Guardia Costiera a fare un'attività di indagine volta principalmente a verificare chi fosse il titolare del bene, ma fin da subito ci siamo resi conto che proprio su questo aspetto fondamentale c'erano dei dubbi.